Flavio Silvestrin, assessore regionale ai parchi e alle aree protette. Assessore, siamo nel Parco regionale dei Colli Euganei, primo dei parchi del Veneto. Ci sono delle azioni di coordinamento fra i diversi parchi che sono stati istituiti nel frattempo? Sì, noi abbiamo creato una rete tra i parchi, 5 parchi regionali, insieme anche il Parco Nazionale che si trova appunto nelle Dolomiti, nelle nostre Dolomiti. Abbiamo creato questo coordinamento, addirittura la Presidente del Parco di Colli Euganei è la coordinatrice di questo insieme dei parchi, dei direttori dei parchi e dei presidenti dei parchi. Questo ci serve per poter promuovere anche determinate azioni assieme, coordinate, e credo che sia questo un sistema importante. È appena partito questo coordinamento. Penso che oggi pomeriggio, mi diceva adesso la Presidente, che farà anche un incontro di questo tipo, approfittando di questa occasione del compleanno di 20 anni di fondazione del Parco dei Colli Euganei. Ecco, poi noi abbiamo fatto anche una cosa molto importante, che è quella del coordinamento con le scuole, l'accordo con le scuole. Abbiamo firmato un protocollo d'intesa dove abbiamo porteremo nelle scuole uno studio sui parchi, sull'aspetto scientifico, sull'aspetto naturale, sull'aspetto anche economico dal punto di vista economico. E ha avuto un buon successo questo. Adesso ci apprestiamo anche di rifare nuovamente un altro protocollo di intesa sempre sulle scuole per promuovere che ci sia proprio anche materia di insegnamento di questo meraviglioso posto che noi abbiamo, perché il Veneto è pieno di queste realtà stupefacenti che io stesso conoscevo, ma conoscevo molto poco, e adesso che ho preso questo incarico sto veramente così girandoli tutti, e vi assicuro che è una cosa piacevole da fare. Domani per esempio sono al Parco regionale delle Dolomiti da un pezzo. Mi hanno mandato un programma poco fa che mi faranno fare anche 2 ore di cammino, speriamo sia un bel tempo, ma credo che lo farò molto volentieri perché sono belle cose da vedere. Carlo Fracanzani, già Ministro della Repubblica. Lei è stato uno dei padri fondatori del Parco Colli e uno dei promotori della legge per bloccare l'attività estrattiva sui Colli Euganei. Come è avvenuto? Il bloccare l'attività estrattiva era la premessa per il parco, perché se non ci fosse stato questo stop sarebbe venuto meno il patrimonio che il parco avrebbe dovuto valorizzare. Poi, una volta approvata la legge e fermata l'attività estrattiva, è partita la sfida del parco, una sfida in larga misura che ha avuto risultato positivo. Certo è una sfida che non ha una risposta in un periodo limitato nel tempo. È una sfida che si ripropone continuamente, e per gli anni che abbiamo davanti dobbiamo completare le risposte a questa sfida, dobbiamo affinare lì dove ci sono state delle carenze. C'è un'azione ancora molto importante da portare avanti. Gianfranco Cremonese, già Presidente della Regione Veneto. Lei è stato uno di coloro che ha fatto nascere questo parco. Oggi, 20 anni dopo, possiamo dire che è stata una scommessa vinta? Direi di sì, è stata una scommessa vinta perché è una realtà il parco, molti problemi di sviluppo, quindi non solo di salvaguardia, sono stati risolti. Pensate all'agriturismo, pensate alla vitivinicoltura, all'olivo, quindi c'è una serie di problemi che sono stati risolti e che vorremmo continuare a migliorare ulteriormente. La cultura poi dell'ambiente la si fa partendo da piccoli, quindi anche questo accordo con la scuola per far conoscere ai piccoli il parco, con tutti i suoi abitanti, fauna, fiori, è credo una cosa importante. Luigi Bertone, direttore di Federparchi.
Quest'anno il Parco Colli Ugani compie 20 anni, ma 20 anni li compie anche Federparchi. Come avete festeggiato questo traguardo? Beh, come facciamo normalmente, cioè riflettendo sui 20 anni che ci aspettano, così come sta facendo bene il Parco dei Colli Ugani. Sì, è una coincidenza che sembra solo casuale, non lo è. 20 anni fa nascevano insieme al Parco dei Colli Ugani molti parchi regionali. Era il modo delle comunità locali e dei comuni, delle autonomie locali, di esprimersi su un terreno nuovo, quello della gestione del territorio, e allora si sentì la necessità di coordinarsi, di mettere insieme queste prime esperienze, e oggi siamo qui a festeggiare insieme al parco i risultati che credo possano dire, visto che i parchi regionali sono ormai 130 in Italia, che sono buoni anche a livello nazionale.